musica musica un po' facile andreee eccolooo con the wind nananana nananana benvenuto ce l'ha fatta ahah e nessuno può entrare a parte me musica musica o solo vizie vanno bene no no bigliettimi e solo vizie vanno bene vanno benissimo e tranquillo mi raccomando uuuu sbam all in sbam all in il secondo posto a iron sbam ebam subito boom barzi ragazzi voi siete pazzi voi siete pazzi mi pazzìa grazie reim per il beat grazie a er прям per i milleipit grazie wholly Per i 1500 bit Raga voi siete fuori di testa Cioè dentro quel terra non ho capito E ciò che Mamma mia Guardalo lì Barci con 4 bit Primo Minchia quando arriva Lupen Impazzisce Barci Yes Guarda Barci 96 bit E non dice nulla Lui lancia i bit Solo perché voleva fare Ah perché volevi fare numero completo Cifra tonda Iron Pazzo Iron Pazzo Raga rilanciate i 1500 Non ci voglio credere Raga voi siete fuori di testa Raga Raga ma me lo fate Uno spam violetto Guarda Barci Barci in follia Lupen Bicchia raga Spam Lupen grazie per i mille bits Barci anche a te per gli altri 300 Posso cercare normalmente Oh Lupen Impazzito Gold win Na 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 Gio Gio Impazzito Lupen Ma ma Lupen Follia Gold win Na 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 Lupen Supera Anzi Riconferma il suo primo posto Grazie per le 5 sub gift in community bro Grazie mille Male detto così Oh Na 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 Gold win Na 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 Gio Gio Chitarrina Guardalo lì Biglietto Pazzo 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 Lupen Guys Io vi leggo E vediamo Una delle scene Forse più raccapice Oh Marcus Manfredone Ciao Sophie Manfredone Raga benvenuti Buonasera Ciao raga Buonasera Stiamo giocando un giocone Siamo pronti Raga Grazie per i mille sali Mille follow che stanno rimando Siete 800 miliardi Siete 800 miliardi Oh Brock Pazzo Furioso Pazzo Furioso Grazie Brock Grazie per il sub Brock Tu sei pazzo Lupen Lupen Quefito Tutto Grazie Brock Grazie mille Grazie per altre 10 sub Non lo so Ora Eh Eh Non ho capito Non ho Non ho Non ho capito Siamo Hypetrain Al 540% Del livello 5 Non ho capito Eeeh Eeeh Raga voi siete pazzi Raga È Lotta Io Spillo il tè E me lo bevo Nella mano Raga Cosa cazzo Sta succedendo Ale Lupen Voi siete Impazziti Livello 5 1040% Sub train Ma da Faka Cio Cio Broc Raga Broc Sbroccato Davvero Io Non Respiro Ma Non Respiro Raga Tra Poi C'ho Più Sub Che Follower Fermi Gli anni Le offerte Che mi vengono Fatte Sono Diminuite E ho perso Tutti I miei Ipote Broc Altri 5 Sub Grazie 10 Abbonamenti Grazie Lupen Grazie 1500% Raga Io non ce la posso fare Ho il cuore Che sta esplodendo Adesso mi trovo In queste condizioni Ti pre Broc Tu sei Tu sei pazzo Broc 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 Grazie Di oggi Rinuncia all'idea Di giocare No Ci sto Ale Tu sei pazzo Ale Tu sei Ale Tu sei Ale Raga Ale Ha donato 6000 bit Tutti insieme Ale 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 Occhio a quello Che chiedi Raga Ale tu sei pazzo Ale tu sei pazzo Ale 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 perché Quando so che donato Non so Buone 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 Grazie Per le 10 Sub Grazie Azzazin Azzazin Grazie per le sub Va bene Va bene Spiripollo Skygood Stitch Matteo Bagitec Shanley Sterminator Samuele Gino Atavok Benvenuti Tra i santi Panerami Incantevoli Da qualche Parte Azzah Qui Farti Parli Sì Certo Che Partono Ma Perché Oh Porca Sì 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 Pazzi È giusto così No, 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 francesco, no, francesco il terzo ride della serata, francesco, no, francesco, no Il terzo ride basta, nulla, spegni, abort, per favore Si sono calmati Eh? Lupin, por... Non lo posso dire, mannaggia, chino, che non posso dire Ma sono 200 euro, tu sei scemo Ma che... No, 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 Leo, fermati, Leo, a nulla, Leo, fermati, Leo, Leo, fermati, Leo Leo Raga, sono due di no Raga, questi scendono da su Mi vengono a fare un culo così Ma porca... Na, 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 Gio, Gio Allora Faccio un altro sorsettino, eh? Scusate perché non è abbastanza Ale, per il divertimento... Per il divertimento... Questa non è... Fermi che sta caricando, Leo Lupin, mannag... Sto por... Altri 200 euro, raga, sono... Follia Fermi, fermi Ma non è arrivato a 25 e mi fermo? Volume come la live, abbia vita propria ormai Io non decido più ne... Lupin, tu sei pazzo 4.000 beats Azazin, altri 1, 2, 3, 4, 500 beats Un milione Ci vediamo domani Grazie di tutto Grazie ancora ad Ale, a Leo, a Lupin che è già andato E a... A Giammi, a tutti, raga Tutti quanti Che avete fatto 8.000 donation di tutti i tipi Ci vediamo domani 21.30 Qua su Twitch Buonanotte Ciao Ciao